l'accoglienza sociale, partendo da questo. Grazie Marta. Buonasera a tutte e tutti. Sono felice e ringrazio Pietro Grasso per essere riuscito a passare in questa campagna breve ma intensa anche per il Veneto. La nostra regione, che provo a raccontare dal mio punto di vista, quello di una studentessa 25enne, nata e cresciuta qui a Marghera, che studia a Padova e che prova nella quotidianità a dare il suo contributo alla società, in particolar modo nei campi dell'accoglienza e dell'inclusione. Fare accoglienza in Veneto è complesso. È la regione di Icona e di Bagnoli e significa appunto riconoscere cos'è la malaccoglienza, qual è il business che da questa deriva. Significa dover accettare la fine di Sandrine lasciata morire in un bagno chimico a 25 anni nel centro di Roma. Significa accettare la morte di Pate, che al secondo diniego solo si lascia annegare di fronte alla popolazione veneziana che non ma significa anche condividere con i ragazzi partiti dal campo di Icona una lunga marcia della dignità verso Venezia, con la quale vi chiedono di essere riconosciuti come persone e che gli vengano riconosciuti i diritti di cui sono portatori. E nella sera, in attesa di trovare un riparo dal freddo e dalla bora, scoprire che Salif, un loro fratello partito anche lui per raggiungerli da Cona, è stato investito ed è morto. Significa anche dover convivere con il nuovo fascismo, quello di Macerata e quello di Terni, che ieri sera hanno sparato contro un centro d'accoglienza, ma anche quello dei nostri territori. Delle bombe incendiarie lanciate contro i CAS, delle violenze fisiche e verbali contro i richiedenti asilo nelle province di Verona, e in questi mesi più volte è accaduto. L'accoglienza fatta attraverso i grandi centri non funziona, è ormai evidente a tutti quanti, ed è questo uno dei principali motivi che mi ha spinto a mettermi in campo, perché credo che si debbano chiudere gli hub, gli hotspot e i CPR e invece dare avvio ad una accoglienza che sia diffusa, che riconosca le persone e che restituisca umanità e dignità a tutti. Di chi tutti i giorni combatte per la propria dignità. 2 giorni fa di nuovo a Bagnoli sono scesi per strada a chiedere quello che chiedono da sempre: la libertà di circolazione e la possibilità di vivere in una casa al centro delle nostre città e non invece isolati in posti fuori dal mondo, lontano da tutto. Io in questi mesi, quest'estate, insieme ad altri 3 ragazzi, ho appunto coordinato la raccolta firme per la campagna Ero straniero, promossa fra gli altri anche dai radicali. È una proposta di legge che chiede l'apertura di canali legali per motivi lavorativi, il rispetto dei trattati internazionali, l'accoglienza diffusa, il superamento della Bossi-Fini e l'abolizione del reato di clandestinità. E per questo motivo io non riesco a trovare un mio alleato in chi durante il governo ha in tema di immigrazione fatto gli accordi con la Libia, che quando si tratta di aiutare le persone in difficoltà emette daspi urbani. In questa regione sono molti, che tutelare i diritti degli italiani significhi escludere dallo Stato di diritto gli stranieri, costruire muri e fare dell'egoismo la propria bandiera. Io, che sono della generazione degli esclusi, che vivo la precarietà lavorativa futura e presente e quindi anche quella esistenziale, fatico a vedere in chi ha meno di me la causa della mia precarietà, ma la riconosco in chi invece la precarietà l'ha causata in questi anni. Per questo credo che si debba cambiare rotta e che
indipendentemente dalla provenienza e dal colore della pelle. E quindi penso allo ius soli, perché riconoscere la cittadinanza ai bimbi nati qua in Italia da genitori stranieri o quelli che qui hanno seguito un ciclo scolastico significa solamente riconoscere anche dal punto di vista legislativo che sono, come già di fatto sono, figli di questo stesso paese. In questo contesto diventa quindi rivoluzionario parlare di abolizione delle tasse universitarie, di investimento per il diritto allo studio, riconoscere l'importanza della parità salariale fra uomini e donne, puntare invece che all'aumentare delle spese militari alla pace e al disarmo, a promuovere un paese che sia carbon free, che sia sostenibile, invece di continuare a promuovere grandi opere e la cementificazione selvaggia. A questo penso, a un progetto politico che è chiaro, radicale nella sua proposta e che abbia l'ambizione di costruire un paese che sia davvero per i molti e non per i pochi.